Questo è il mese dedicato agli angeli di Dio. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. ORAZIONE A SAN MICHELE ARCANGELO Dio onnipotente ed eterno, per la grande clemenza che hai dimostrato agli uomini, hai eletto il gloriosissimo Arcangelo San Michele a Principe e Difensore della Tua Chiesa. Concedici che per Sua grazia possiamo ricevere sempre la necessaria protezione e vincere le insidie di tutti i nemici della nostra salvezza eterna. Fa che nell'ora della nostra morte, con l'aiuto di questo potente guerriero celeste, trionfiamo sugli spiriti immondi e compariamo puri e santi al cospetto della Tua Divina Maestà. Per i meriti di Gesù Cristo nostro Signore. Amen. L'odato sempre sia il nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Pratichiamo la dolcezza e l'accoglienza con chiunque incroci il nostro cammino. 8 settembre La natività di Maria Vergine La celeste bambina Con l'animo ripieno di fede, accostati alla cula ove riposa la bambina Maria. Guarda nella celestiale bellezza Un non-so-che-di-angelico Allegia intorno a quel volto Gli angeli fissano quel cuore Che senza macchia originale Senza stimoli al male Anzi, addorno delle grazie più scelte Li rapisce in ammirazione Maria è il capolavoro della onipotenza di Dio Ammirala Pregala Ammala perché è tua madre Chi è di vera questa bambina? I vicini guardavano Maria senza penetrare Che era l'aurora del sole Gesù ormai prossimo a spuntare Forse la madre, Sant'Ana Ne capì qualcosa E con qual amore e rispetto la tene Questa bambina È la prediletta da Dio Padre È la madre cara di Gesù È la sposa dello Spirito Santo È Maria Santissima È la regina degli angeli È di tutti i santi Cara bambina celeste Sì la regina del mio cuore Te lo dono per sempre Come onorare la nascita di Maria Ai piedi della bambina Medita quelle parole di Gesù Se non diventerete come bambini Non entrerete nel regno dei cieli Bambini Cioè piccoli per innocenza Ed ancor più Per umiltà E fu appunto l'umiltà di Maria Che piacque a Dio Dice San Bernardo E non sarà colpa tua Della tua alterigia Del tuo fasto Dei tuoi modi orgogliosi Che ti impediscono di ottenere tante grazie Da Maria e da Gesù Domanda e pratica l'umiltà Pratica Fu rivelato a Santa Matilde Di recitare oggi Trenta Ave Maria In ossequio alla Vergine Bambina Dice San Bernardo Dice San Bernardo Dice San Bernardo Para vicino Dice San Bernardo